E ancora di droga parliamo, con dosi nascoste dietro la cattedrale, proprio pronte per lo spaccio. L'aveva detto proprio ieri il nostro microfono una residente di Via dei Tadi, e i vigili urbani ieri mattina hanno proprio scoperto un piccolo deposito di hashish vicino a uno degli ingressi posteriori del Duomo. Vediamo. Prato della Valle, il comune deve cambiare progetto, lo chiedono Lega Ambiente e Ammissi del Piove con una lunga lettera al sindaco Zanonato e a 3 assessori della giunta. Niente parcheggio interrato, dicono gli ambientalisti, il prato va pedonalizzato, i monumenti e valorizzati. 2 ore di grande sport e spettacolo, ingresso gratuito domani all'Euganeo dalle 19:30. Si terrà infatti il 24esimo meeting Città di Padova di atletica leggera. In pista campioni olimpici italiani e padovani, assente l'annunciato Andrew Aue, il saltatore azzurro non è in buone condizioni fisiche. Intanto vediamo le anticipazioni di questa giornata. Grazie per averci seguito, per aver scelto la nostra informazione, arrivederci a domani. Ancora notizie di cronaca, accompagnato in Romania perché era considerato un soggetto pericoloso, era tornato in Italia di nascosto e intanto la polizia ha arrestato 2 spacciatori, nascondevano la droga sotto i tombini nella zona degli istituti universitari. Sentiamo allora queste notizie più nel dettaglio da Padova e provincia. E a 15 giorni dall'apertura della stagione della caccia è pronta una task force contro i bracconieri, cacciatori fuorilegge o abusivo. 300 volontari pattuglieranno le aree di caccia di tutto il Padovano anche di notte. La provincia si costituirà parte civile e chiederà i danni ai bracconieri denunciati. Tutti i dettagli allora di questa iniziativa. Parliamo adesso di luoghi cari, una firma per salvare l'oratorio di Sant'Antonio d'Anguillara Veneta da 5 secoli, infatti è il simbolo della devozione popolare al santo in riva dell'Adige, ma dopo il grave incendio del 2001 sta cadendo a pezzi. Le firme verranno raccolte anche nella Basilica del Santo a Padova e nel sito della FAI. Guardate. Rapine, borseggi, ma la cosa più grave sono senz'altro le minacce con i coltelli. Il centro di Padova insomma è uno scenario con ombre minacciose e la Lega attacca Zanonato. Tutti i dettagli nel nostro servizio di apertura. Allarme bancomat clonati a Padova. Sul conto corrente di alcuni clienti dell'istituto di credito della Friuli di Via Aspetti sono state addebitate delle spese fatte in Marocco. Sentiamo i dettagli. Nei giorni scorsi vi abbiamo proposto le immagini delle manifestazioni dei ricercatori proprio nella zona dell'università. Ebbene, oggi incontro al BOT tra rettore Zaccaria e parlamentari veneti, sul tavolo un emendamento salva ricercatori appunto, e l'Ateneo chiede alla politica veneta di sostenerli. Sentiamo il resoconto. Adesso parliamo del calcio. Il patrono del calcio Padova, ovvero Cestaro, è pronto a fare acquisti, forse un nuovo attaccante. Il presidente è comunque soddisfatto dei risultati del lavoro dei suoi biancoscudati. Sentiamo. Siamo arrivati alla fine del nostro telegiornale, non ci sono altre notizie, grazie per averci scelti e buona continuazione, arrivederci. Rimaniamo in ambito accademico, anche la facoltà di ingegneria fa i conti con la protesta dei ricercatori, aumento degli studenti per corso e lezioni in videoconferenza, sono le soluzioni tampone messe a punto per far fronte al taglio appunto dei 100 corsi e a un boom di richieste di pensionamento da parte dei docenti. I dettagli. E ora cambiamo argomento, adesso ci spostiamo e parliamo della cronaca. 4 furti, tutti con la stessa tecnica, razzia di 2 malviventi in moto che ieri sera hanno affiancato numerose auto a stop e semafori, rubando le borse appoggiate sul sedile del passeggero. Era qualche istante di pubblicità, ma rimanete con noi perché subito dopo avremo ancora cronaca e parleremo anche di sanità, tra poco. Arrestato un operaio 30enne dell'Alta Padovana, pensate, coltivava nel giardino del padre 20 piante di marijuana, pronte per essere raccolti. Dettagli. È tutto per questa edizione, vi ringrazio per averci scelti e vi auguro naturalmente una buona continuazione. Arrivederci a domani.